Il Caravaggio si dimostra più forte soprattutto nella ripresa dopo un primo tempo in cui lo fanenghese sfiora più volte il gol, ma con questa sconfitta i giallorossi sono di fatto fuori dalla lotta per i play-off. Al settimo minuto conclusione di Guerini, parata facilmente da Pennesi. Al tredicesimo su un cross da destra, Cuzzic arriva di testa e mette dentro, ma il gol viene annullato per un fuorigioco. Al sedicesimo Marrazzo lavora per Viola, che calcia però soltanto sull'esterno della rete. Al ventiduesimo azione solitaria di Proccio, viene saltato anche il portiere, poi però il numero 10 si allarga e la difesa riesce in qualche modo a rientrare salvando il pericolo. Al trentaduesimo conclusione di Pinton dal limite dell'area e palla, fuori di poco. Al trentacinquesimo invece da un cross di Viola, la palla viene rimpallata in modo maldestro dalla difesa, Vigani con il numero 5 è pronto praticamente davanti alla linea di porta per fissare lo 0-1. Al quarantatresimo cross da destra, Albini è però in lievissimo ritardo nell'area piccola, sarebbe stato il pareggio. Al quarantaseiesimo contropiede dal cuore dell'area, la conclusione di Bertelli finisce alta. Come detto il Caravaggio va molto meglio nella ripresa quando legittima la vittoria. Al secondo cross da destra, colpo di testa di Viola e palla fuori di un soffio. Al settimo ci prova invece Fornari, ma la parata del portiere è piuttosto semplice. Al nono, contropiede di Bertelli per speziale che però è troppo altruista, cerca nuovamente Bertelli e alla fine consente il rientro della difesa. Al dodicesimo Bertelli rientra bene e conclude, Magoni si esalta con una grande parata. La gara si chiude al ventiseiesimo, lancio profondo, Marrazzo riesce a colpire dopo un dribbling sul difensore, anche se il tiro non è granché ma viene soltanto sfiorato dal portiere. Poi non accade più nulla fino al novantunesimo quando su una mischia da calcio di punizione per lo fanenghese la palla sfila e per i giallorossi è soltanto corner l'emblema di un pomeriggio non proprio fortunato.